La serpe sarà già a Helheim. Troverà le anime dei caduti a cui dovrà rispondere. Soma. Eivor, mi sostieni nell'ennesima prova. Sappi che non me ne scorderò. A tutti serve aiuto in tempi bui. Ora pensiamo a Wigmund. Bene. Al primo segnale di pericolo, i miei interverranno. Piega le ali, Sinin. Spero che si goda la vista. È l'ultima cosa che vedrà. Ho il sangue che ribolle, Eivor. Sento nel vento le voci della gente massacrata. Chiamano il nome di Wig. Non uscirà vivo da quel monastero. È necessario occultarmi qui. Sto fremendo. Dov'è il bastardo? Condemnabitur inconveniente scalsiamenta all'istante. Ponno autem ut deos vult hoc esse e patiar in nomine sui gloria. La mia lancia deve crollare a terra. Wigmund, morirai per ciò che mi hai tolto. Tutti insieme morirai! Ti strapperò le viscere. Wigmund. Help, what God was! Lutto verme! Cristo è con noi! Ce la faremo! Colpite!
optime est in sessu. Quod summonum omnum sessu. Ehi, vieni qui! Quel demonio! Zitto, Grant! Su un piatto! Muori! Ti conveniva fuggire! Fermate il pagano! Ora, il vichingo! Fermatelo! Vuole cancellarmi, esiliarmi dalle vostre menti! Combattete per me, fino alla morte! Fino alla morte! Non è certo il modo di invocare dei sacrifici. Le loro vite per la tua. Questo lo scambio. Quelle vite erano inutili. Gente umile, povera, ignota. La mia fama invece vibrà. Il nome di un benefattore vive per sempre. Ma il tuo verrà presto maledetto. Così sia. Le ricchezze che ho avuto in vita mi hanno dato potere. Le maledizioni nell'oltretomba lo accresceranno. Io morirò, ma il mio ordine vivrà per sempre, in ogni dove. Arrendetevi! Dateci ciò che è nostro! Il commercio, le ricchezze, il futuro, tutto! Arrendetevi! Arrendetevi! Se il tuo inferno esiste, sono felice che lo vedrai. Torniamo alla caverna, prima che perda il controllo e bruci tutto. D'ora in poi dovrò fare attenzione. Ricostruiremo le case, i raccolti torneranno. Per la fiducia ci vorrà molto più tempo. Ma ora i nuovi amici e alleati come me e il mio clan, insomma. La fine della tempesta è vicina. Hai ragione, so che hai ragione. È che... è dura intravedere il sereno quando sei ancora nell'occhio del ciclone. Dio!
Eivor, sei stato uno spirito guida. Hai fatto il nome di Galin e smascherato il suo tradimento con una freddezza inquietante. Avrei fatto lo stesso al posto tuo. Ciò mi conforta e mi ricorda che ho qualcosa da darti, Eivor. Un dono per te, in segno di rispetto, stima e fiducia. Il mio clan accorrerà a un tuo cenno. Jarl Soma, ti ringrazio di cuore. E c'è dell'altro. Poco prima del nostro assalto, Birna mi ha parlato. Abbiamo trovato una sorta di intesa, ma sarà meglio che te ne parli lei. Addio, Eivor del clan del Corvo. Spero di rivederti presto a Grandbridge. Eivor! Tanto, sei davvero una forza della natura. Tutti lo siamo stati. E ora Grandbridge è vostra. Avete di nuovo una casa. Ma presto mercanti, preti e intendenti invaderanno le sue strade. E il suo fascino rustico svanirà. E poiché Soma non ha un posto per me nel suo cuore, la mia casa è bruciata in un rogo sereno. Le sue priorità sono Grandbridge e la sua gente. Ciò è nobile, ma è una cosa che va oltre la mia comprensione. Così ho deciso che sarò più utile altrove. Con te, nel tuo clan. Vuoi vivere con il clan del Corvo? E navigare e razziare con te, se mi vorrai. E guardami, chi non mi vorrebbe? Sarò felice di accoglierti. Musica per le mie orecchie, sono già pronta a partire. Bene, credo sia tempo di tornare da Randvi. Le darò la buona notizia.